Nel giorno in cui Pierluigi Buffon si accinge a battere il record di presenze assolute di un calciatore nella nostra Serie A, in quanto adesso sarà lui l'assoluto primatista e detentore di tale record, io ho deciso di alzare la siccella e di migliorare il mio già non invidiabile record di aver cantato in sette lingue diverse, in otto lingue diverse, perdonatemi, italiano, inglese, francese, spagnolo, portoghese, tedesco, rumeno, norvegese. Attingendo alle mie riminiscenze di gioventù, e parlo degli anni dall'89 al 92, che mi hanno visto essere all'epoca sentimentalmente legato a una ragazza russa di Leningrado, San Pietroburgo, che si chiamava come si chiama la canzone, Katiuscia, il suo nome era Caterina ma Katiuscia è il diminutivo, ho deciso oggi di battere il mio record cantando quindi la nuova lingua, anche perché un pochino quella lingua l'avevo imparata, e quindi canteremo in russo, Katiuscia. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie.